Eccoci qui con il focus odierno, lo sapete ormai il nostro spazio dedicato all'informazione della redazione di Telecolor. Oggi ci occupiamo di Natale, Natale solidale, che vuol dire per chi assiste le persone in difficoltà, siano che vivano per strada o che sono rinchiuse nel carcere, è un Natale che continua, che dura tutti i giorni dell'anno, perché appunto le persone che si occupano di chi ne ha bisogno, di chi appunto è in crisi, necessita di un'assistenza, lo fa tutto l'anno, non a Natale. A Natale ovviamente ci sono più iniziative, si dà maggiore attenzione e soprattutto è un periodo nel quale tutti quanti si sentono più disponibili a vedere cosa ci sta anche attorno, non solo correre appunto all'acquisto dei regali o del cenone, la preparazione del cenone, quindi il pensiero focalizzato a questo, ma anche rivolto a chi questa possibilità non ce l'ha per tantissimi motivi. Dunque, stasera ne parleremo con Vincenzo Raccampo, che è dell'Associazione Cristo nei Poveri di Palermo. Do il benvenuto, grazie per essere con noi. Grazie a voi. Quello inquadrato non è Alessandro Venezia, eccolo, Vincenzo Raccampo, grazie. Avevamo visto Alessandro Venezia della cooperativa sociale Il Mosaico di Catania, grazie anche a lei, e poi Maria Giovanna Italia. Grazie. Buonasera. Maria Giovanna Italia dell'Officina Social Meccanica, perché aprirà un capitolo importante, almeno per noi, ma spero anche per chi ci ascolta, nel senso che voi siete sempre presenti all'interno delle strutture carcerarie e siete stati recentemente, in occasione di queste festività, ma lo fate, penso anche organizzate anche tantissime iniziative, nel carcere di Ragusa, dove i figli di detenuti, soprattutto i figli minori, hanno potuto incontrare i loro genitori. Un momento importante, un momento di apertura, un momento così che cerca di rinsaldare anche rapporti familiari che ovviamente sono per ovvi motivi, perché appunto chi resta in carcere è in carcere, deve scontare una pena e quindi è assolutamente isolato da quella che è non solo appunto la vita civile ma anche quella familiare. Chiedo prima a lei, Maria Giovanna Italia, quale esperienza è stata e soprattutto che significato ha questa iniziativa? Sì, grazie e buonasera a tutti e a tutte. Allora, noi operiamo da diversi anni dentro la casa circondariale Piazza Lanza di Catania e grazie, diciamo, ad un lavoro fatto soprattutto con i minori figli detenuti, il che vuol dire ovviamente insieme ai genitori detenuti, grazie ad un modello direi virtuoso che in qualche modo si sta sempre più sviluppando, abbiamo provato ad esportare lo stesso modello su altri tre istituti penitenziari, la casa circondariale di Ragusa, appunto la casa circondariale di Sciacca e il Pagliarelli di Palermo. Diciamo che il lavoro che culmina poi con iniziative come quella di Natale, ma non solo, anzi è proprio interessante perché sta nell'ordinario oltre che nello straordinario, è quello di provare a rimettere al centro la relazione tra genitori e figli, perché che siano essi detenuti o meno, sono pur sempre dei genitori e i figli sentono la frattura, la mancanza, l'assenza della quotidianità, della condivisione di spazio, di gioco, quindi poter permettere l'entrata dei bambini e delle bambine dentro l'istituto penitenziario in occasioni speciali, ma non soltanto, anche all'interno di percorsi ordinari, per noi significa ricucire un rapporto, renderlo costante, permettere davvero ad un figlio o una figlia di non sentirsi abbandonato dal proprio genitore e ad un genitore di reinvestire anche nella propria relazione familiare, quindi a beneficio degli uni e degli altri. Noi siamo presenti sia nel cosiddetto spazio giallo, all'interno di questo progetto che chiamiamo Labirinti, che è un progetto finanziato da Con i Bambini, proprio nell'ambito del fondo per il contrasto alla povertà educativa,
E lo spazio giallo non è altro che quello spazio che precede l'area dei colloqui, quindi dove i bambini insieme alle mamme o ad un altro adulto di riferimento attendono il colloquio, Certo. ma anche come dire, con fatica, con difficoltà, a volte attraversano quelle fasi molto delicate che possono essere l'avvicinamento degli agenti penitenziari per i controlli prima di poter accedere all'area. Certo, Lì siamo con quindi uno spazio proprio. si ricuciono legami. Si ricuciono Si ricuciono legami, si legami, rinsaldano anche esatto, se ci sono stati, appunto sono stati spezzati per ovvi motivi, e insomma, e si mantengono si soprattutto. mantengono, soprattutto si cerca quello di crescere, insomma, di far crescere insieme e Esatto. costruire, diciamo, questi legami. Vincenzo Raccampo, voi a Palermo, anche ora recentemente abbiamo qualche immagine, lo facciamo vedere perché in questo periodo è il momento della convivialità con chi sta per strada, con chi è in difficoltà. Ovviamente sono momenti di convivialità a tavola. Abbiamo anche qualche immagine, possiamo far vedere. E voi recentemente avete fatto appunto uno di questi incontri, ma lo dicevo prima, non sono incontri che si limitano al Natale, e soprattutto incontri di accoglienza totale, nel senso appunto che la vostra è un'accoglienza di tutti. Sì, allora in realtà per noi il Natale è tutto l'anno, non è solo il periodo natalizio, che diventiamo tutti buoni. E per noi Appunto. il Natale è sempre. In giorni particolari, dopo effettivamente Pasqua, Natale, anche a Capodanno noi organizziamo questi pranzi o le cene di Natale, cioè le cene per i senza tetto. Più che altro, oltre ai senza tetto si aggrega anche qualche famiglia, anzi molte famiglie, perché non riescono a mettere un pranzo dignitoso a tavola in questo periodo. Quindi noi accogliamo tutti, abbiamo organizzato mercoledì, giorno 17, ora giorno 25, sempre una nostra volontaria con la Mensa dei Cappuccini organizza il pranzo di Natale. Siamo Quante sempre persone presenti. vengono, soprattutto in questi anni, come è cambiato, come dire, l'identikit o comunque chi si avvicina alla vostra struttura e comunque vi chiede Allora devi appunto. calcolare che noi facciamo un centinaio di persone nei pranzi o nelle cene, un centinaio di persone Ma sono di accogliamo. più le persone che voi invece seguite, probabilmente? Cioè Sì, sì, ecco. sì, sì, noi durante le serie di ronda troviamo almeno un 150 persone magari. Ma ti ripeto, sono anche molte famiglie che vengono all'appuntamento dove noi andiamo, capito? Quindi, Troviamo anche molte famiglie, gente che segno che non può comunque le permettersi difficoltà un economiche pranzo o stanno, una cena. ecco, le difficoltà economiche stanno aumentando, cioè stanno impoverendo soprattutto sempre più famiglie. Sì, sì, tantissimo, tantissimo. Noi oltre al pranzo già cotto, diciamo il sacchetto che noi facciamo dei pasti, portiamo dietro anche molto crudo, nel senso pasta, salse, tutte queste cose di qua, perché chi ha la possibilità di cucinarsi, diamo anche Certo, l'occorrente quindi per certo è cucinarsi. un aiuto, insomma, un sostegno ancora più Sì, diciamo concreto. Alessandro sì. Venezia è a Catania, la realtà di Catania, unità di strada, voi lavorate in convenzione col comune di Catania, c'è stata anche l'apertura di un dormitorio che voi gestite. Ci fa una fotografia di quello che è la vostra attività ultimamente, anche come sta andando l'esperienza appunto dell'unità di strada e anche del dormitorio? Sì, allora sì, come appunto anticipato, noi gestiamo questi servizi, sia quello che è il dormitorio,
l'unità di strada, ma in realtà anche altri progetti collaterali che sono progetti che noi gestiamo per conto del Comune di Catania, perché sono diciamo varie linee di finanziamento che l'amministrazione comunale ha messo a bando affinché potesse attivare dei servizi volti al contrasto della marginalità adulta. Sicuramente quello dell'unità di strada è anche quello che gestiamo da ormai diversi anni, siamo all'8º anno di attività. Ed è un servizio che è presente tutti i giorni, 365 giorni l'anno, quindi di conseguenza noi saremo anche presenti il giorno di Natale, la vigilia di Natale, il 26, perché ci siamo tutti i giorni, ma credo che sia ancora più importante esserci durante queste festività per chi magari è più solo, può Ha qualche sentire problema, maggiore abbiamo qualche quello problema che magari di... abbiamo qualche problema con il collegamento, si sente a tratti. Se riusciamo a sistemarlo, intanto volevo sentire Maria Giovanna Italia. Voi avete appunto avuto anche modo di sentire, di ascoltare questi bambini, questi ragazzini, insomma, che cercano e che chiedono anche di incontrare i genitori, pur all'interno di una struttura carceraria che sappiamo che non è sicuramente una struttura accogliente. E chiedo a lei cosa mi raccontano, cosa chiedono, qual è insomma, quello che voi avete registrato, la cosa più importante o comunque più significativa? Allora, consideri che una delle cose più interessanti è che rispetto anche al lavoro che facciamo, creiamo questa opportunità perché loro possano entrare da soli, cioè non accompagnati da un'altra mamma, cioè dalla mamma o dal papà, diciamo non detenuto, da un altro adulto. E quindi la prima cosa super interessante è trovarsi faccia a faccia quando iniziamo i nostri percorsi, i nostri laboratori di teatro e altri, faccia a faccia col papà o con la mamma detenuta, senza altra mediazione. Questa cosa che sembra molto scontata all'esterno, là dentro invece assume un significato particolare, perché a volte significa raccontarsi delle cose o arrivare a condividere delle esperienze che altrimenti rimarrebbero astratte. Poi c'è tutto un tema molto significativo su cui noi proviamo anche ad operare, del cosiddetto, lo abbiamo definito così, racconto della verità. Nel senso che a volte, soprattutto con i più piccoli, ma purtroppo ahimè non tanto piccoli, spesso i genitori, sia detenuti che non detenuti, fanno fatica a raccontare esattamente dove vanno a trovare il papà o la mamma detenuta, e quindi raccontano altre storie, sono qui per lavoro, fanno altro, e il nostro accompagnamento è quello di provare a far capire al padre o alla madre quanto sia importante invece condividere questa verità per togliere quest'aura di mostruosità del soggetto che è in carcere. C'è una persona che ha per la legge è stato ritenuto colpevole di qualcosa, che quindi sconta una pena, ma che non vuol dire essere una persona diciamo biasimare, ghettizzare, discriminare. Quindi fare tutto questo recupero di verità e di condivisione anche dell'errore e della possibilità di recuperare un errore non è soltanto una funzione altamente educativa, ma è anche una possibilità di crescere in una maniera più sana, serena nel rapporto proprio col proprio padre, con la propria madre, che come sappiamo è una relazione importante per chiunque, a prescindere dai contesti. Certo, e poi è importante anche perché si costruisce per il dopo, quando appunto si è scontata la pena, quindi rientrare appunto nell'ambito familiare, sociale, ma soprattutto quello familiare, se si è mantenuto in un rapporto, una relazione. Questo è fondamentale anche perché appunto poi anche i figli crescono, le situazioni cambiano, insomma.
È fondamentale anche questo, piccoli passi che però poi portano appunto anche dei risultati positivi in una situazione sicuramente non ottimale. Vincenzo Raccampo, io chiedo invece a lei quali sono le richieste, quali sono diventate le richieste più urgenti, perché per esempio c'è il discorso degli sfratti che incombe, o anche appunto la perdita di lavoro spesso che porta poi alla perdita appunto della casa. Abbiamo raccontato più volte nei nostri telegiornali la storia appunto di un signore con un figlio che dopo la morte della moglie ha perso il lavoro, ora lo sfratta, anzi già sfrattato, e quindi ha perso la casa. La disperazione anche delle persone che hanno vissuto per tanto tempo una condizione economica diciamo dignitosa, però che poi di colpo si trovano fuori casa, senza niente, con la necessità di andare avanti anche. Sì, e questa è una cosa molto, molto importante e molto triste perché non ti nego che ormai è facile una persona licenziare una persona e magari possibilmente ritrovarsi senza lavoro a 50 anni, 60 anni. Non è che sia facile oggi come oggi trovare una sistemazione, quindi molte di queste persone si ritrovano per strada. Io non ti nego che in realtà quando è stato il periodo del reddito di cittadinanza e cose varie, molte persone si sono tolte dalla strada e non ti nego che eravamo felici. Certo. Eravamo felici di anche aiutare questa gente a far prendere che avevano la residenza virtuale, quindi riuscivano a prendere il reddito e quindi riuscivano ad affittarsi la casa e cose. E invece adesso stiamo ritornando di nuovo indietro nel passato. Quindi era un sostegno che poteva essere utile, diventava utile. Sì, poi abbiamo visto tante storture, purtroppo le abbiamo anche raccontate, però per chi ne aveva effettivamente bisogno, gli garantiva il necessario. Piange il giusto per il peccatore. Piange il giusto per il peccatore. Io volevo dire anche a Maria Giovanna che se a Palermo io faccio anche clown terapia, quindi abbiamo un gruppo di clown terapia. Possiamo organizzare qualcosa anche all'interno del carcere con i bambini. L'abbiamo fatto una volta a Lucciardone, lo possiamo fare a Pagliarelli. Fare rete fa sempre bene. Io mi devo fermare un attimo, proprio un attimo di pubblicità e poi ritorniamo di nuovo in studio. Eccoci in studio, oggi vi parliamo di questo Natale, Natale per tutti. Alessandro Venezia, spero di che ci risentiamo bene perché stava appunto raccontando un po' della vostra esperienza. Purtroppo i minuti sono poco, le chiedo di essere sintetico, però è molto importante anche il lavoro che fate da anni, le diceva, con appunto i senza tetto e poi c'è anche questo dormitorio. Una parola anche per il dormitorio, l'esperienza del dormitorio che credo sia stato attivato a novembre, quindi insomma ancora non è da tantissimo, almeno l'ultimo dormitorio che è stato aperto. Prego lei. Sì, appunto l'ultimo centro di accoglienza che è stato aperto è appunto quello di Via Stazione, che è il centro notturno. Sempre che noi gestiamo come cooperativa per conto dell'amministrazione comunale. È un centro di accoglienza che ospita fino a 30 persone, quindi sono 30 posti letto. E attualmente quanti ce ne sono attualmente? Quanti ce ne sono? No, ormai il dormitorio è a regime, quindi chiaramente diciamo, c'è sempre un ricambio perché, come dico sempre, diciamo, tutte le persone diciamo, non è il punto di arrivo il dormitorio, ma è soltanto un punto di ripartenza. Quindi man mano che diciamo, riusciamo ad aiutare, a dare il giusto supporto alle persone che poi magari trovano la loro strada, entrano le altre. Ma in ogni caso comunque la cosa più importante forse comunque è che è anche prevista diciamo, la possibilità di un ampliamento di questi posti affinché diciamo, si possa dare ulteriore accoglienza.
Fortunatamente abbiamo anche altre progettualità che sono legate all'accoglienza di situazioni di grave marginalità. Pensiamo alla struttura che c'è in via Filippo Re Annesia, ma i nuovi servizi che ci sono, sempre che sono partiti di recente, housing e co-housing in emergenza. Tutta una serie di progettualità messe in campo appunto dall'amministrazione affinché si possa rispondere efficacemente Senta, per chi vive per strada invece, chi per esempio nel dormitorio non arriva, viene invece raggiunto da voi comunque con l'unità? Sì, assolutamente. L'unità di Stato ovviamente è il primo servizio di aggancio della persona, è il servizio a passo soglia per definizione, no? Noi come unità di strada andiamo su strada, raggiungiamo le persone lì dove sono e ci attiviamo con la nostra equipe professionale affinché la persona possa essere agganciata e supportata affinché faccia accesso ai giusti servizi, pubblici o privati che siano. Quindi qualora la persona venga supportata, seguita da noi, ci attiviamo affinché possa trovare una collocazione migliore rispetto a quella che ovviamente la dimensione della strada certo, sicuramente non è ottimale. Che non è ottimale, appunto. Certo, ecco. certo. Le chiedo veramente di essere veloce, avete riscontrato più persone che finiscono per strada, anche a Catania, ce lo diceva a Palermo, c'è purtroppo questa situazione, anche a Catania ci sono più persone che voi avete visto che purtroppo sono costrette a vivere in macchina piuttosto che in situazioni ancora più disagiate. No, allora la condizione è quella che già conosciamo, nel senso che purtroppo è un fenomeno anche che evolve anche velocemente. Spesse volte durante i nostri servizi serali o diurni ci troviamo a dover affrontare nuove situazioni di disagio che sono emerse. Quindi fondamentalmente non posso dire se c'è un aumento o una diminuzione delle situazioni. Sicuramente in questi anni siamo riusciti a dare riscontro, a dare il giusto supporto a tante persone, ma è anche vero che spesse volte durante le nostre attività ci sono delle nuove situazioni di criticità che emergono nel quotidiano. Certo, assolutamente, quindi è una situazione anche un po' in divenire per tutte le realtà. Ringrazio i miei ospiti, non vi posso augurare buon Natale perché Natale è tutti i giorni per voi e soprattutto per le persone che assistete. Comunque vi ringrazio per le vostre testimonianze, ringrazio anche chi ci ha ascoltato. Alla prossima.